Eccoci qua con Manuel Frigo, fresco vincitore di 200 d'orso. Che ci dici di questa prestazione? No, sono abbastanza contento, non è il mio migliore, però è da un po' che non andavo sotto i 2 minuti, quindi sono abbastanza contento. Direi bene allora. Obiettivi per questa stagione? Beh, sicuramente migliorarmi nel 100 stile, che non è proprio sta gara, e quindi spero di far bene nei 100. Di provarci. Allora in bocca al lupo. Grazie Manuel. Grazie. Ciao.